Prosegue senza indugi la corsa della capolista Monterosi, che al Martoni non lascia scampo al fanalino di coda Torres. D'Antoni ritrova Costantini e Palumbo, mentre Sivilla parte dal primo minuto al fianco di Pippi. Debutto dal primo minuto in casa sarda per i nuovi arrivi Sanepape e Accardo. Problemi in attacco per il tecnico Pasculli, costretto a rinunciare sia a Frau che a Mucili. La squadra di casa parte subito forte e dopo 5 minuti è già in vantaggio. Grande azione di Palumbo e Montesi e puntuale in diagonale il solito Renan Pippi che buca pinna con un preciso diagonale. Al 19° Sivilla a finalizzare l'azione del Monterosi, ma si alza la bandierina dell'assistente. 26° primo tempo, altra situazione pericolosa creata dalla squadra di casa. Il cross di Sivilla sul secondo palo vede Pinna anticipare Palumbo di un soffio. Alla mezz'ora si fanno vivi anche gli ospiti. Angolo di Mannoni per la testa di Papesane e palla fuori. Ma la capolista al 39° del primo tempo chiude di fatto le sorti della gara sugli sviluppi di un angolo in decisione del portiere Pinna, al quale sfugge la sfera. Salvatori è più lesto di tutti ad insaccare. 2-0 e quarta rete stagionale per il difensore biancorosso. Si va a riposo con il Monterosi avanti quindi di due reti. Pronti via nella ripresa al terzo, la Torres pericolosa con una punizione di Sias alzata in corner da Scarsella. Al 14° lo stesso portiere biancorosso alza sopra la traversa un colpo di testa dei sardi. Al 18° del secondo tempo però il Monterosi va vicino alla terza marcatura. Sivilla lanciato in profondità spara un potente sinistro che trova pronto Pinna, ma la squadra di D'Antoni chiude il match al 27°. Traversone perfetto del neo entrato Peronullo e zuccata vincente del capitano Andrea Costantini e festa sulle tribune del Martoni. Nel finale D'Antoni concede gli applausi del pubblico ai protagonisti Pippi e Costantini. Quarta vittoria consecutiva per il Monterosi che consolida il primato e stacca anche l'Arzachena, prossimo avversario per il big match in programma domenica prossima in terra isolana.